Ne conclusi che le memorie di Azzo sembravano giustamente partecipare alla natura degli eventi di cui egli narra, avvolto da molti imprecisi misteri, a cominciare dall'autore, per finire alla collocazione dell'abbazia di cui Azzo tace con tenace puntigliosità. Così che le congetture permettono di disegnare una zona imprecisa tra pomposa e concava, con ragionevoli probabilità che il luogo sorgesse lungo il dorsale appenninico tra Piemonte, Liguria e Francia, come dire tra Lerici e Turbia. Quanto all'epoca in cui si svolgono gli eventi descritti, siamo alla fine del novembre del 1327. Quando invece scrive l'autore è incerto, calcolando che si dice novizia nel 27, è ormai vicino alla morte quando stende le sue memorie. Possiamo congetturare che il manoscritto sia stato stilato negli ultimi 10 o 20 anni del XIV secolo. A ben riflettere, assai scarse erano le ragioni che potessero inclinarmi a dare alle stampe la mia versione italiana di un'oscura versione neogotica francese di un'edizione latina seicentesca, di un'opera scritta in latino da un monaco tedesco sul finire del Trecento. Anzitutto, quale stile adottare? La tentazione di rifarmi a modelli italiani dell'epoca andava respinta come del tutto ingiustificata. Non solo Azzo scrive in latino, ma è chiaro da tutto l'andamento del testo che la sua cultura, o la cultura dell'abbazia che così chiaramente lo influenza, è molto più datata. Si tratta chiaramente di una somma plurisecolare di conoscenze di vezzi stilistici che si collegano alla tradizione basso medievale latina. Azzo pensa e scrive come un monaco già rimasto impermeabile alla rivoluzione del volgare, legato alle pagine ospitate nella biblioteca di cui narra, formatosi su testi patristico-scolastici e la sua storia, al di là dei riferimenti e avvenimenti del XIV secolo che pure Azzo registra tra mille perplessità e sempre per sentito dire, avrebbe potuto essere scritta quanto a lingue e a citazioni erudite nel XII o XIII secolo. D'altra parte è indubbio che nel tradurre nel suo francese neogotico e latino di Azzo, il Vallée abbia introdotto di suo varie licenze, e non sempre soltanto stilistiche. Per esempio, i personaggi parlano talora delle virtù dell'arte rifacendosi chiaramente a quel libro dei segreti attribuito ad Alberto Magno, che ebbe nei secoli infiniti rifacimenti. È certo che Azzo lo conoscesse, ma rimane il fatto che egli ne cita dei brani che riecheggiano troppo letteralmente, vuoi ricette di Paracelso, vuoi chiare interpolazioni di un'edizione dell'Alberto di sicura epoca Tudor. D'altra parte ho appurato in seguito che ai tempi in cui il Vallée trascriveva il manoscritto di Azzo, circolava a Parigi un'edizione settecentesca del Grande e del Petit Alberto, ormai irrimediabilmente inquinata, tuttavia come essere sicuri che il testo a cui si rifacevano Azzo o i monaci di cui egli annotava i discorsi non contenesse tra glosse scoglie appendici varie anche annotazioni che poi avrebbero nutrito la cultura posteriore. Infine doveva conservare in latino i passaggi che lo stesso abate Vallée non ritenne opportuno tradurre, forse per conservare l'aria del tempo. Non vi erano giustificazioni precise per farlo, se non un senso, forse malinteso, di fedeltà alla mia fonte. Ho eliminato il soberchio, ma qualcosa ho lasciato, e temo di aver fatto come i cattivi romanzieri che mettendo in scena un personaggio francese gli fanno dire parbleu, e la femme, la femme. In conclusione sono pieno di dubbi. Proprio non so perché mi si è deciso a prendere il coraggio a due mani e a presentare come se fosse autentico il manoscritto di Azzo da Melk. Diciamo, un gesto di innamoramento, se si vuole, un modo per liberarmi da numerose antiche ossessioni.
Trascrivo senza preoccupazioni di attualità. Negli anni in cui scoprivo il testo dell'Abate Ballet, circolava la persuasione che si dovesse scrivere solo impegnandosi sul presente e per cambiare il mondo. A 10 e più anni di distanza e ora consolazione dell'uomo di lettere, restituito alla sua altissima dignità, che si possa scrivere per puro amore di scrittura. E così ora mi sento libero di raccontare, per semplice gusto fabulatorio, la storia di Anzo da Mel, che provo conforto e consolazione nel ritrovarla così incommensurabilmente lontana nel tempo, ora che la veglia della ragione ha fugato tutti i mostri che il suo sonno aveva generato, così gloriosamente privo di rapporto coi tempi nostri, intemporalmente estranei alle nostre speranze e alle nostre sicurezze. Perché essa è storia di libri, non di miserie quotidiane, e la sua lettura può inclinarci a recitare col grande imitatore da Kempis, in nominibus requiem quaesivi, et nusquam inveni nisi in angulo cum libro. 5 gennaio 1980. Prologo. In principio era il verbo era presso Dio, e il verbo era Dio. Questo era in principio presso Dio. E il compito del monaco fedele sarebbe ripetere ogni giorno con salmo di umiltà l'unico immodificabile evento di cui si possa asserire l'incontrovertibile verità. Ma videmus nunc per speculum et in enigmate è la verità prima che faccia a faccia. Si manifesta a tratti, quanto illeggibili, nell'errore del mondo, così che dobbiamo compitare i fedeli segnacoli, anche laddove ci appaiono oscuri, quasi intessuti di una volontà del tutto intesa al male. Giunto al finire della mia vita di peccatore, mentre canuto se ne esco come il mondo, nell'attesa di perdermi nell'abisso senza fondo della divinità silenziosa e deserta, partecipando della luce inconversabile dell'intelligenza angelica. Trattenuto ormai col mio corpo greve e malato in questa cella del caro monastero di Merck, mi accingo a lasciare su questo velo la testimonianza degli eventi mirabili e tremendi a cui in gioventù mi accadde di assistere, ripetendo verbatim quanto vidi e udì, senza azzardarmi a trarne un disegno, come a lasciare a coloro che verranno, se l'anticristo non li precederà, segni di segni, perché su di essi si esercita la preghiera della decifrazione. Il Signore mi conceda la grazia di essere testimone trasparente degli accadimenti che ebbero luogo all'abbazia di cui è bene e pio si taccia ormai anche il nome, al fine dell'anno del Signore 1327. Al finire dell'anno del Signore 1327 in cui l'imperatore Ludovico scese in Italia per ricostituire la dignità del Sacro Romano Impero, giusta ai disegni dell'Altissimo, e a confusione dell'infame usurpatore simoniaco ed eresiarca che in Avignone recò vergogna al nome santo dell'Apostolo. Dico all'anima peccatrice di Giacomo di Cahors che gli empi onorarono come Giovanni XXII.